Il leone e il topo C'era una volta un topo che si era arrampicato sulla schiena del leone per mostrare agli altri animali della foresta che anche lui era coraggioso ma il leone si svegliò bruscamente e afferrò il topolino per la coda Come osi mancare di rispetto al re della foresta? Morirai per questo affronto? Ti prego, lo supplicò il topo, risparmi la vita, in cambio sarò per sempre tuo amico e un giorno sarò io ad aiutare te Il leone non credette alle sue parole ma lo lasciò andare Qualche tempo dopo i cacciatori catturarono il leone con una rete Gli altri animali avevano troppa paura dei cacciatori per aiutare il loro re ma il topolino, passando accanto a lui, decise di fare qualcosa Il topo aspettò la notte, poi si arrampicò sulla rete e cominciò a rosicchiare le corde finché il leone non fu liberato Saltò sulla schiena del re della foresta e scapparono insieme Quando mi hai detto che un giorno mi avresti aiutato, non ti ho creduto Ma mi sbagliavo, il tuo coraggio non ha niente da invidiare al mio e la tua amicizia è preziosa Da quel giorno il topo divenne il miglior amico del leone Morale, ovvero un insegnamento Tutti gli amici sono preziosi Anche i più piccoli